Salve a tutti e bentornati in questo nuovo video ragazzi, in questo nuovo tutorial ti spiego come cambiare la lingua su Steam. Ovviamente non è difficile cambiare la lingua su una nuova versione di Steam. Andiamo su Steam, vai su Steam Settings, che sarebbero le impostazioni. Poi andiamo su Interface, interfaccia, Steam Client Language. Questo qua. Da English io posso mettere qualsiasi lingua che voglio. Quindi io ho messo inglese prima e posso mettere italiano. E riavviamo così Steam. Come potete vedere da Settings è diventato Impostazioni. E abbiamo cambiato così la lingua su Steam. Se questo video ti è stato utilissimo un piccolo tutorial su come cambiare la lingua su Steam, iscriviti, lascia like e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao!